5, 4, 3, 2, 1, vai! In destra 4, per destra 2, dentro tieni, 2 dentro tieni, 50 terra, sinistra 2 secca, 30, 2 secca, 30, piega destra, 20, sinistra 2 più secca, asfalto, in destra 5 taglia, in sinistra 4 più, per destra 3 ritarda, 3 ritarda, in sinistra 2 più taglia, 30, in destra 2 più tieni, in sinistra 2 più taglia lunga, in destra 5 taglia vai, per piega destra frena, il video destra 3, in sinistra 4, 70, 3, in sinistra 4, 70, piega sinistra, in destra 4 meno meno taglia, in sinistra 5, 50, sinistra 3 al bivio, in dosso dritto vai, 50, in dosso dritto vai, 50, destra 5, in sinistra 4 più più, dentro taglia, in piega destra, per destra 5 vai, 50, 5 vai, 50, esci cani in grasso sinistro, 150, sinistra 2 secca, 200, terra, destra 5 lunga, chiude 4 meno, per sinistra 4 frena, per destra 1 al bivio, 4 frena, per destra 1 al bivio, 50, sinistra 3 meno meno, per sinistra 4 più lunga lunga 20, 4 più lunga lunga 20, e destra 2 secca dentro taglia, 2 secca dentro taglia, 50, 90, destra 2 al bivio, asfalto, 200, sinistra 1, in destra 1 terra, 20, sinistra 5, 20, destra 2 secca, asfalto, 30, piega sinistra, in destra 5 frena, per sinistra 3 meno, 5 frena, per sinistra 3 meno, in destra 3 taglia, 150, sinistra 2 secca a terra, 2 secca a terra, 200, destra 3 lunga, chiude meno, 20, chiude meno, 20, chiude meno, 20, sinistra 2 rotta, 100, attenzione, destra 5, all'albero diventa destra 2 al bivio, occhio interno, occhio interno, 30, sinistra 4 meno, in destra 5, 100, piega sinistra a destra, 100 frena, sinistra 4, ripeto, 100 frena, sinistra 4, 50, scicca a destra 1, asfalto, denti, sinistra 3, in sinistra 1, cancello, per destra 4, chiude 3, in sinistra 2 terra, in destra 4, chiude 2 meno, tieni, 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 trenta, sinistra 2 più, lunga lunga, gira, per conattone destro, trenta, in destra 3, chiude 2, dosso, in destra 3, chiude 2, scusa, per piega sinistra, in destra 4, in destra 4, in sinistra 3, chiude, in tornante sinistro stretto, in tornante sinistro stretto, in tornantone destro, per sinistra 2, stretta, ritarda, ritarda, stretta, ritarda, ritarda, per sinistra 2, asfalto 300, piega sinistra, 150, sinistra destra su monte, occhio, molta attenzione, 30, sinistra 1 al video, attenzione 30, sinistra 1 al video, 150, sinistra 4 taglia, in destra 3, no, 3, no, per sinistra 5, chiude 4, vai, 70, chiude 4, vai, 70, sinistra 3 più più, ritarda, 30, sinistra 5, in destra 5, su ponte, vai, 70, sinistra 2 secca, dentro terra, 2 secca, dentro terra, 200, sinistra 3, in destra 4, dentro, 3, in destra 4, dentro, 250, in destra 5, su dosso, sinistra 3 più, in destra 4, più in destra 4, per piega destra a sinistra, 200, in destra 2 secca, 150, 50, su dosso ditto, 300, piega destra 30, sinistra 2 secca, 30, sinistra 2 secca, 30 ancora, piega sinistra, 70, destra 5 chiude, in destra 4, meno meno, 4 meno meno, 30, destra 5 più, vai, 100, destra 2 secca, 2 secca, 50, piega sinistra, 50, destra 4 più, 200 asfalto, 4 più, 200 asfalto, destra 3 chiude, 2 al bivio, 2 al bivio, per destra 3 più, chiude terra, 3 più, chiude terra, in sinistra 4, per destra 5, 20, in sinistra 4 più, tossata, 50, in destra 2 secca, 300, in sinistra 2 secca, 100, 2 secca, per destra 100, in destra 5, per sinistra 5, chiude 4, e chiude 3, in destra 3 meno meno, chiude 3, in destra 3 meno meno, 100, 100, 100, 100, 100, 100, quant'è fatto un betioli? Vinta! E vai! 3 secondi! 1 secondi! 1 secondi! 1 secondi! 2 secondi! 2 secondi! واpe 5, 2 secondi! 3 secondi!